rango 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 Ospite, amfitrion, Ospite, amfitrion, Ospite, amfitrion. Doppio, doble, doppio, doble, doppio, doble. Anima, alma, anima, alma, anima, alma, anima, alma. Cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados. Candela, bella, candela, bella, candela. Bella, candela, bella. Obiettivo, goal, obiettivo, goal. Obiettivo, goal. Obiettivo, goal. Amicizia, amistad. Amicizia, amistad. Amicizia, amistad. Amicizia, amistad. campo trasmissione emisión rango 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 hóspite anfitrión hóspite anfitrión doppio doble doppio doble anima alma anima alma cartone animato dibujos animados cartone animato dibujos animados candela bella candela bella obiettivo gol obiettivo gol amicizia amistad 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 campo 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 trasmissione emisión trasmissione emisión intelligente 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 signore, signor, soldato, soldado, soldato, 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 spazio spazio ala ala esercito adolescente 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 insecto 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 ladro ladron ladro ladron ladro ladron ladron LADRÒN SORPRESA INTELLIGENTE Signore Soldato Spazio Spazio Ala Esercito Adolescente Insecto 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 Ladro Ladrón Ladro Ladrón Sorpresa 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 Isola Isla Isola Isla Isola Isla Isla Arena Battere Golpe Battere Golpe Battere Golpe Battere Golpe Splendere Brillar Splendere Brillar Splendere instrument Brighar Splendere Brillar cervello, cerebro, cervello, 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 cerebro, giornale, periodico, giornale, periodico, giornale, periodico, giornale, periodico, nebbia, niebla, nebbia, niebla, nebbia, niebla, montagna, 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 simulator, Montagna Voz Isola Isla Isola Isla Sabbia Arena Sabbia Arena Battere Golpe Battere Golpe Splendere Brillar Splendere Brillar Cervello Cerebro Cervello Cerebro Giornale Periodico Giornale Periodico Nebbia Niebla Nebbia Niebla Montagna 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 Angelo Ángel Ángelo Ángel Voce Voz Voce Voz Adulto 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 desierto collina collina inferno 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 cipolla cebolla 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 poesia poema poesia poesia poema portafoglio bigliettera portafoglio bigliettera portafoglio bigliettera nozze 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 quemar bruciare quemar bruciare quemar bruciare quemar adulto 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 deserto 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 collina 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 inferno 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 cipolla cebolla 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 poesia poema poesia poema portafoglio, bigliettera, nozze, boda, nozze, boda, ferro, planciar, ferro, planciar, bruciare, quemar, bruciare, quemar, vaso, tarro, vaso, tarro, vaso, tarro, castello, castiglio, castello, castiglio, castello, castiglio, castello, castiglio, minuscolo, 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 minúsculo, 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 droga, fármaco, droga, fármaco, droga, fármaco, aventura, aventuras, aventura, aventuras, aventura, aventuras, aventura, aventuras, Fango Barro Fango Barro Fango Barro Fango Barro Rom кино Rom Dante Romiere Romante Romante Ro Romantico Romante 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 romantico pericolo peligro pericolo peligro pericolo peligro pericolo peligro benedire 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 cavolo repollo cavolo repollo cavolo repollo vaso, tarro, vaso, tarro castello, castiglio, castello, castiglio minuscolo, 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 minuscolo droga, fármaco, droga, fármaco aventura, aventuras, aventura, aventuras fango, barro, fango, barro romántico, romántico, romántico pericolo, peligro, pericolo, peligro benedire, bendecir benedire, bendecir cavolo, repollo cavolo, repollo continua, continuar, continuar, continuar continua, continuar, continua, continuar a ricchezza, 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 Proteggere Proteggere Vista Ber Vista Ber Vista Ber Vista Ber Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Itinerario Ruta Itinerario Ruta Itinerario Ruta Itinerario Ruta Modello Riparazione Reparar riparazione, reparar, riparazione, reparar, tesoro, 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 marchio, marca, marchio, marca, marchio, marca, marchio, marca. Continua, continuar, continua, continuar. Ricchezza, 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 ricchezza. Proteggere, proteger, proteggere, proteger. Vista, ber, vista, ber. Spezzatura, basura, spezzatura, basura. Itinerario, ruta. Itinerario, ruta. Modello, modello, modello. Modello. Riparazione, reparar, riparazione, reparar. Tesoro, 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 tesoro. Marchio, marca, marchio, marca. Pillola, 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 pillola. Mordere, mordedura, mordere, mordedura, mordere. mordedura, mordere, mordedura, stampa, prensa, stampa, prensa, stampa, prensa, rubare, robar, rubare, robar, rubare, robar, rubare, robar, fascino, encanto, fascino, scoprire, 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 Diplomato Graduado Diplomato Graduado Diplomato Graduado Diplomato Graduado Duccia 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 duccia, palazzo, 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 palazzo. pillola, pildora, pillola, pildora. mordere, mordedura, mordere, mordedura. stampa, prensa, stampa, prensa. rubare, robar, rubare, robar. fascino, encanto, fascino, encanto. scoprire, descubrir, scoprire, descubrir. forse, quizás, forse, quizás. diplomato, graduado, diplomato, graduado. doccia, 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 doccia. palazzo, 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 palazzo. chiodo, uña, chiodo, uña. chiodo, ugna, chiodo, ugna, farina, harina, farina, harina, farina, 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 harina, paradiso, cielo, paradiso, cielo, paradiso, cielo, paradiso, cielo, villaggio, pueblo, villaggio, pueblo, villaggio, pueblo. sfida reto taco tacón vita cintura gioialli joyería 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 arma arma uña chiodo uña farina harina farina harina paradiso cielo paradiso cielo villaggio pueblo pueblo villaggio pueblo sfida reto sfida reto reto taco taco tacón taco tacón taco tacón l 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 Enemigo Lingua Lingua Sbadillo Bostezo Forno Forno Chiacchierare Charla Chiacchierare Charla Indovina Adivinar Indovina Adivinar Indovina Adivinar Caro Querido Caro Querido Caro Querido Querido Condurre Dirigir Condurre Dirigir Stretto Apretado Stretto Apretado Némico Enemigo Némico Enemigo Lingua Lengua Lingua Lengua Sbadillo Bostezo Sbadillo Bostezo Forno Orno Forno Orno Manica Manga Manica Manga Chiacchierare Charla Chiacchierare Charla Indovina Adivinar Indovina Adivinar Caro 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 Carido Impostato Conjunto Impostato Conjunto Impostato Conjunto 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 Decidere Decidere Decidir Decidere Decidir Decidere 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 Hilo. Filo. Hilo. Clima. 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 Sforzo. Esfuerzo. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. Sforzo Esfuerzo Célula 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Alba Amanecer alba, amanecer, relazione, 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 annunciare, annunciar, annunciare, annunciar, annunciar, sciolto, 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 Suelto Impostato Conjunto Impostato Conjunto Decidere Decidir Decidere Decidir Filo Hilo Filo Hilo Clima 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 Sforzo Esfuerzo Sforzo Esfuerzo Célula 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Relazione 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 Annunciare Annunciare Annunciar Annunciar sciolto suelto sciolto suelto da qualche parte alcun lato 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 evitare evitare marzo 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 pellicha piel pellicha piel pellicha piel ansioso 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 físico Fisico Fisico Efectivo Real Efectivo Real Efectivo Efectivo Real Curioso Curioso Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Suolo Suelo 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 Da qualche parte Algún lado Da qualche parte Algún lado Evitare Evitar Evitare Evitar Marzo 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 Pellicha Piel Pellicha Piel Ansioso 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 Físico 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 Efectivo Real Real Efectivo Real Curioso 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 Aspettarsi Aspettarsi Esperar Aspettarsi Esperar Suolo Suolo Suelo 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 Capítulo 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 Anziché En lugar Anziché En lugar Anziché En lugar Anziché En lugar evidenziare, realze, evidenziare, realze, evidenziare, realze, evidenziare, realze. Lode. Lode. Comunicar. silenzio, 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 po, poco, po, poco, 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 silenzio, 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 sil derretir fusione derretir fusione derretir fusione derretir premio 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 sordo sordo sordro capítulo capitolo anziché en lugar evidenziare realce lode alabanza comunicare silenzio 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 po poco po poco fusione derretir fusione derretir premio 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 sordo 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 rivista rivista revista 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 obedecer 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 obedecer. Peso, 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 stipendio, salario, stipendio, salario, stipendio salario stipendio salario locanda posada locanda posada locanda posada locanda posada medio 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 fissare fijar fissare fijar fissare fijar fissare fijar fissare Fijar Ordinato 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 Temperatura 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 antico antiguo antico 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 rivista revista rivista revista obbedire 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 obbedecer peso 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 stipendio salario stipendio salario locanda posada locanda posada medio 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 fissare fijar fijar ordinato ordinato ordenado ordinato ordenado temperatura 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 antico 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 antiguo riva apuntalar riva apuntalar riva apuntalar riva gentile cortes gentile cortes gentile cortes gentile cortes a voce alta a voce alta a voce alta en voce alta a voce alta, in voce alta, già, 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 ròtolo, rodar, rotolo, rodar, rotolo, rodar, rotolo, rodar, momento, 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 seguire, seguir, seguire, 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 altezza, altura, altezza, altura, altezza, altura, campione, muestra, campione, Muestra. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Giudice. Juez. Giudice. Juez. Giudice. Juez. Riva. Appuntalar. Riva. Appuntalar. Gentile. Cortes. Gentile. Cortes. A voce alta. En voz alta. A voce alta. En voz alta. Già. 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 Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Momento. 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 Seguire. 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 Seguir. Altezza. Altura. Altezza. Altura. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Giudice. Juez. Giudice. Juez. Noioso. Aburrido. Noioso. Aburrido. Noioso. Aburrido. Noioso. Aburrido. Scalata. Aburrido. Scalata. Subida. Scalata. Subida. Scalata. Subida. Scalata. Subida. excelente debito deuda debito deuda debito deuda debito media promedio media promedio media promedio diapositiva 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 ago aguja ago ago, aguja, ago, aguja, avanti, adelante, avanti, adelante, avanti, adelante, avanti, adelante, allievo, alumno, allievo, alumno, allievo, alumno, salegname, carpintero, salegname, carpintero, noioso, aburrido, noioso, aburrido, escalata, subida, escalata, subida, excelente, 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 debito, deuda, debito, deuda, media, promedio, media, promedio, diapositiva, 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 ago, aguja, ago, aguja, avanti, adelante, avanti, adelante, allievo, alumno, allievo, alumno, falegname, carpintero, falegname, carpintero, fragola, fresa, fragola, fresa, fragola, fresa, fragola, fresa, fragola, fresa, fragola, o, già sia, o, già sia, o, già sia, o, già sia, l'ana, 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 LANA ESERE D'ACCORDO DE ACUERDO ESERE D'ACCORDO DE ACUERDO ESERE D'ACCORDO DE ACUERDO ESERE D'ACCORDO DE ACUERDO STUPIDO ESTÚPIDO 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 estupido, stupido, estupido, dritto, derecho, dritto, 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 derecho, accettare, aceptar, accettare, accettar, attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, Conchiglia Cascara Fragola Fresa Fragola Fresa Mente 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 O Giasea O Giasea Lana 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 Sere d'accordo De acuerdo Sere d'accordo De acuerdo Estúpido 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 Dritto Derecho Dritto Derecho Accettare Aceptar Accettare Aceptar Attraversare Cruzar Atraversare Cruzar Conchiglia Cascara Conchiglia Cascara Gettare Lanfar Gettare Lanfar Gettare Lanfar Gettare Lanfar La libertà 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 La libertà Libertà La libertà Libertà La libertà Libertà seme semilla seme semilla seme semilla seme semilla nessuna ninguna nessuna ninguna nessuna particolarmente especialmente arco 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 sollevamento levantar sollevamento levantar sollevamento levantar sollevamento levantar. Esempio. Ejemplo. Esempio. Esempio. Ejemplo. Esempio. Ejemplo. Desidario. Deseo. Desiderio Deseo Gettare L'anfar Gettare L'anfar La libertà Libertà La libertà Libertà Crescere Crecer Crescere Crecer Seme Semiglia Seme Semiglia Nessuna Ninguna Nessuna Ninguna Particolarmente Especialmente Particularmente Especialmente Especialmente Arco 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 Sollevamento Sollevamento Levantar Sollevamento Levantar Esempio Ejemplo Ejemplo Desiderio deseo, desiderio, deseo, polo, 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 tosse, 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 TOS pezzo trozo pezzo pezzo trozo pezzo trozo tempio templo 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 lotto mucho lotto mucho lotto lotto mucho masticare masticar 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 masticare masticar masticare masticar sfondo fondo sfondo fondo sfondo fondo sfondo fondo clinica rilassare rilassare polo tosse pezzo trozo trozo tempio templo tempio templo lotto mucho lotto masticare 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 masticar sfondo fondo sfondo fondo clínica clinica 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 stomaco estomago rilassare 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 ritorno regreso ritorno regreso ritorno regreso pratica prática pratica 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 prática diario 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 Allarme Cieco Ciego Cieco Condanna Frase Frase Trucco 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 Solitario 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 Inicio Inicio Comienzo Inicio Comienzo Inicio Comienzo Inicio Comienzo Fare Hacer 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 Fare Hacer Pratic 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 Diario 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 Allarme Alarme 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 Cieco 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 Condanna Frase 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 Condanna Frase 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 Trucco introducing truco truco Nimel truco Truco Solitario truco Solitario truco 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 fare, hacer, fare, hacer, dove, donde, dove, donde, dove, dove, donde, simpatico, agradable, simpatico, agradable, simpatico, agradable, simpatico, agradable, caldo, calentar, caldo, calentar, caldo, calentar, cuando, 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 cuando. quando, quando, quando sensazione, sensazione, sensazione uni sensazione, sensazione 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 a a a a a a a contento felice contento felice contento felice contento seria ricco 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 risco ruso rohho ru15 ruso roho ru15 rojo sentire sensazione sentire sensazione sentire sensazione sentire sensazione dove donde dove donde simpatico Agradable Simpatico Agradable Caldo Calentar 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 Quando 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 Sensazione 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 A A A A Contento Feliz Contento Feliz Rico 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 Rosso Rojo Rosso Rojo Sentire Sensación Sentire Sensación Bellissimo Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Lavoro Trabajo Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Abitudine. Abito. Abitudine. Abito. Abitudine. Abito. Abitudine. Abito. Abilità. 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 Uniforme. uniforme angolo angolo vicino di casa vecino vicino di casa vecino salato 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 messa a fuoco atención messa a fuoco atención messa a fuoco atención livello nivel livello nivel livello nivel livello, livello, bellissimo, hermoso, bellissimo, hermoso, lavoro, trabajo, lavoro, trabajo, abitudine, habito, abitudine, habito, abilità, abilidad, abilità, abilidad, uniforme, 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 angolo, angulo, angolo, angulo, vicino di casa, vecino, vicino di casa, vecino, salato, salado, salato, salado, messa a fuoco, attenzión, messa a fuoco, attenzión, livello, nivel, livello, nivel, mai, nunca, mai, nunca, mai, nunca, mai, nunca, superficie, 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 crudo storia storia elenco lista di base basic di base basic di base basic di base di base asistere asistir necessario excepto mai nunca mai nunca superficie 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 crudo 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 Storia Historia Storia Historia Elenco Lista Elenco Lista Di base Basic Di base Basic Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Assistere Assistir Assistir Asistir Necesario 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 Trane Excepto Trane Excepto Intelligente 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 Università Quasi Apenas Quasi Apenas Diminuire Disminución Diminuire Disminución Disminuire Disminución Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Raggiungere Lograr Tecnologia Doblez Due volte Dos veces Due volte Dos veces Due volte Dos veces Due volte Dos veces Ancora Todavía ancora, todavía, ancora, todavía, ancora, todavía. Intelligente, inteligente, inteligente, inteligente. Entro, dentro, entro, dentro. Università, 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 università. Quasi, apenas, quasi, apenas. Disminuire, disminuzione, diminuire, disminuzione. Raggiungere, lograr, raggiungere, lograr. Tecnologia, tecnologia, tecnologia. Piegare, doblez, piegare, doblez. Due volte, due volte, due volte, due volte, dos veces. Ancora, todavía, ancora, todavía. Forma, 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 forma. Dipartimento, departamento, dipartimento. Departamento, departamento, departamento. Capace, poder. capace. Poder. Capace. Poder. Capace. Poder. Far sapere. Informar. Far sapere. Informar. Far sapere. Informar. Come. Tal. Come. Tal. Come. Tal. Lavanderia. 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 lavanderia, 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 viaggio, via che, viaggio, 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 viaje addormentato dormido addormentato dormido addormentato dormido addormentato dormido L'ogico Libertà Forma Dipartimento Capace Poder Capace Poder Far sapere Informar Far sapere Informar Come Tal Come Tal Lavanderia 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 Viaggio Viaje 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 L'ogico Libertà Libertad Libertad Ambiente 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 rispetto il respeto rispetto il respeto rispetto il respeto rispetto il respeto compito tarea compito tarea, compito, tarea, compito, tarea, vario, varios, vario, varios, vario, varios, vario, varios, rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, darse cuenta de, possibile, possibile, possible, possibil, possible, possibile, posible, Tema, ensayo, tema, ensayo, tema, ensayo, tema, ensayo. Activo, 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 rapido, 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 rapido. milione, milion, milione, millon millione, millon, milione millon ambiente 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 Rispetto El respeto Compito Tarea Vario Varios Rendersi conto Darse cuenta de Rendersi conto Darse cuenta de Posible Tema Tema Ensayo Activo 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 Rapido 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 Milione Milión Milione Milión Hanke Incluso Hanke Incluso Hanke Incluso Hanke Incluso Meravillarsi Preguntarse Meravillarsi Preguntarse Meravillarsi Preguntarse Meravillarsi Preguntarse Un M Eléctrico senza sin senza sin senza sin senza sin soffrire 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 sufrir. falso, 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 strano, extraño, strano, extraño, strano, extraño, strano, extraño, inattivo, ocioso, inattivo, ocioso, inattivo, ocioso, abbastanza, bastante, abbastanza, bastante, abbastanza, bastante, abbastanza, bastante, anche, incluso, anche, incluso, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, elettrico, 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 minore, menor, minore, senza, sin, senza, sin, soffrire, soffrir, soffrire, soffrir, falso, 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 strano, extraño, strano, extraño, inattivo, ocioso, inattivo, ocioso, abbastanza, bastante, abbastanza, bastante, educare, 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 certo struttura struttura esaminare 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 entre prestare prestar prestare prestar prestare prestare prestar litigare pelea litigare pelea litigare pelea litigare pelea importa importar importa importar importa importar importa importar vela bella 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 educare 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 Certo Cierto Certo Cierto Struttura Estructura Struttura Estructura Esaminare Examinare Esaminare Examinare Dispessore Grosso Dispessore Grosso Tra Entra Tra Entra Prestare Prestar Prestare Prestar Litigare Pelea Litigare Pelea Importa Importar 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 Vela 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 Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Batalla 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 Unione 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 Unione, recuperare, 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 bollire, hervir campagna, campana Significare Nessuno Nessuno Nadie Nessuno Nadie Guaio Problema Guaio Problema Guaio Problema Pazzo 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 Enojado Pazzo Enojado Sviluppare Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Battaglia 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 Unione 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 campana, campagna, campana significare, media, significare, media nessuno, nadie, nessuno, nadie guaio, problema pazzo, enojado far cadere, soltar far cadere, soltar far cadere, soltar far cadere, soltar elementare, elemental elementare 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 talento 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 tribunale corte tribunale corte tribunale corte tribunale corte male herir male herir male herir male herir dietro a Detras Dietro a Detras Inserisci Agnadir Sopra Enzima Sopra Enzima Sopra Enzima Sopra Enzima Attività commerciale Negocio Attività commerciale Negocio Attività commerciale Negocio Attività commerciale Negocio Applicare Applicar Applicare Applicar Applicare Applicar Applicare Applicar Far cadere Soltar Far cadere Soltar elementare, elemental, elementare, elemental talento, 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 talento tribunale, corte, tribunale, corte male, gerir, male, gerir dietro a, detrás, dietro a, detrás inserisci, agnadir, inserisci, agnadir sopra, encima, sopra, encima attività commerciale, negocio attività commerciale, negocio applicare, applicare, applicare propietà, propietà, propietà hetero propietà sol vov ha soli no solido soli no soli no soli no solido orgullo- so orgulloso orgullo-so Orgulloso La sconfitta Derrota La sconfitta Derrota La sconfitta Derrota La sconfitta Derrota Prendere un prestito Pedir prestado Prendere un prestito Spaventare Asustar Spaventare Asustar Spaventare Asustar Spaventare Asustar Natura Naturaleza Natura Naturaleza Natura Naturaleza Natura Naturaleza Effetto effetto, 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 effetto. Cultura, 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 crimine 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 propietà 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 solido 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 Sólido Orgulloso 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 Las confitta Derrota Las confitta Derrota Prendere un prestito Pedir prestado Prendere un prestito Pedir prestado Spaventare Asustar Spaventare Asustar Natura Naturaleza Natura Naturaleza Effetto Efecto Effetto Effetto Cultura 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 Crimin Crimin Crimen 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 Apparecer. Apparire. Apparire. Apparecer. Valore. Valor. Valore. Valor. Valore. Valor. Rispondere. Rispuesta. Rispondere. Rispuesta. Rispondere. Rispuesta. Medicina. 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 medicina collegare connectar collegare connectar collegare connectar collegare connectar perfezionare perfetto perfezionare perfetto perfezionare perfetto diverso differente diverso differente diverso differente diverso differente fiducia confianza fiducia confianza fiducia confianza fiducia confianza regione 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 Militare, Militar, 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 Apparire, Apparecer, Apparire, Apparecer, Valore, Valor, Valore, Valor. Rispondere, Respuesta, Rispondere, Respuesta, Medicina, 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 Collegare, Connectar, Collegare, Connectar. Perfezionare, Perfetto, Perfezionare, Perfetto. Diverso, Differente, Diverso, Differente. Fiducia, Confianza, Fiducia, Confianza. Regione, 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 Cittadino, Ciudadano, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano, cittadino, ciudadano, trimestre, trimestre, Trimestre Colpevole Culpable Parecchi Varios Parecchi Fatto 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 Partito Importante Importante Esercizio Ejercizio Grano Trigo Grano Trigo Grano Trigo Grano Trigo Cittadino Ciudadano Cittadino Ciudadano Trimestre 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 Colpevole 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 Parecchi Varios Parecchi Varios Varios Fatto Hecho Fatto Hecho Dolore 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 Dolor Incontro Partido Incontro Partido Partido Importante Importante Esercizio Esercizio Grano Trigo Orden Ordine Orden Ordine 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 Orden Immaginare Immagina Immaginare Immagina Immaginare Immagina Immaginare Immagina Coraggio Valor coraggio. valor. coraggio. valor. coraggio. valor. principale. principal. principale. Príncipa al, principale, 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 noche, nuez, noche, nuez, noce, nuez, speciale, especial, speciale. especial, speciale, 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 special corretta, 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 corretto, corretta, corretto, corretta, corretto Soccetà Equilibrio Equilibrar Equilibrio Equilibrar Equilibrio Equilibrar equilibrio, equilibrar schiavo, esclavo schiavo, esclavo schiavo, esclavo schiavo, esclavo ordine, orden ordine, orden immaginare, imagina immaginare, imagina coraggio, valor coraggio, valor principale, principal principale, principal noche, nuez noche, nuez speciale, especial speciale, especial corretta, correcto corretta, correcto società, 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 società equilibrio, equilibrar equilibrio, equilibrar liberar. Schiavo, esclavo, schiavo, esclavo, manilla, encargarse de, manilla, encargarse de, manilla, encargarse de, manilla, encargarse de, polvere, polvo, polvere, polvo, polvere, polvo, polvere, polvo, marina militare, armada, marina militare, armada, marina militare, armada, marina militare, armada, partire, salir, partire, salir, partire, salir, personaggio, personaje, personaggio, personaje, personaggio, personaje, personaggio, personaje. nazione. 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 guida. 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 gu posto sitio posto sitio posto sitio posto sitio articolo it articolo it articolo it articolo it terra, suelo, terra, suelo, terra, suelo, terra, suelo. Manilla, encargarse de, manilla, encargarse de, polvere, polvo, polvere, polvo. Marina militare, armada, marina militare, armada. Partire, salir, partire, salir. Personaggio, personaje, personaggio, personaje. Nazione, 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 nazione. Guida, guia, guida, guia. Posto, sitio. Posto, sitio. Articolo, it. Articolo, it. Terra, suelo, terra, suelo, dozzina, docena, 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 docena. Instrumento, herramienta. Instrumento, herramienta. strumento, herramienta, compagno, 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 movimento, movimiento, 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 Movimento Movimento Difficile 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 Difficil Impaurito Temeroso Impaurito Temeroso impaurito, temeroso, impaurito, temeroso, público, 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 imposta, impuesto, impuesta, impuesta, impuesto, impuesta, impuesto, malatía, enfermedad, malatía, Enfermedad Malastia Enfermedad Malastia Enfermedad Fallire Fallar Fallire Fallar Fallire Fallar Fallire Fallar Dozina Docena Dozina Docena Instrumento Herramienta Instrumento Herramienta Compaño Compañero Compaño Compañero Movimiento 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 Difícile Difícil Difícile Difícil Impaurito Temeroso Impaurito Temeroso Publico Público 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 Publico Público Imposta Impuesto Imposta Impuesto Impuesto Malastía Enfermedad Malastía Malastia Enfermedad Fallire Fallar Fallire Fallar Mobilia Mueble Mobilia Mueble Mobilia Mueble Mobilia Mueble Folla Multitud Folla Multitud Folla Multitud Folla Multitud Radice Raíz Radice Raíz Radice Raíz Radice Raíz Revisione Revision Revisione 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 Pigro Perezoso Pigro Perezoso Pigro Perezoso Pigro Perezoso Pigro Perezoso a puesta, scommissa, a puesta, scommissa, a puesta, scommissa, a puesta, affare, acuerdo, affare, accuerdo, affare, accuerdo, medico, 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 medico. Medico Medico Risultato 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 Marca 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 Mobilia Mueble Mobilia Mueble Folla Multitud Folla Multitud Radice Raiz Radice Raiz Revisione Revisión Revisione Revisión Pigro Perezoso Pigro Perezoso Scommissa Apuesta Scommissa Apuesta Affare Acuerdo Affare Acuerdo Medico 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 Risultato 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 Marca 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 Paco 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 pacchete, pacco, pacchete, anziano, maggior, anziano, maggior, anziano, maggior, pentola, masetta, pentola, masetta, pentola, masetta, pentola, masetta, incidente, accidente, incidente, accidente, incidente, incidente, accidente, perdonare, perdonar, perdonare, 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 ragionare, razón, ragionare, razón, ragionare, Razón Ragionare Razón Concurso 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 Rotaglia Carril Rotaglia Carril Rotaglia Carril Rotaglia Carril Commercio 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 Veleno Veneno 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 veleno, veneno, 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 pacco, paquete, pacco, paquete, anziano, mayor, anziano, mayor, pentola, maseta, pentola, maseta, incidente, accidente, incidente, accidente, perdonare, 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 ragionare, razón, ragionare, razón, concorso, concurso, concorso, concorso, rotaia, carril, rotaia, carril, commercio, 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 veleno, veneno, veleno, veneno, scavare, cavar, scavare, cavar, scavare, cavar, scavare, cavar, termine, termino, termine, termino, termine, termino, termine, termino, singolo, soltero, singolo, soltero, singolo, soltero, singolo, soltero, anula, cancelar, anula, cancelar, anula, cancelar, anula, cancelar, gigante, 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 grammatica, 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 Grammatica Diligente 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 Grido Gritar Grido Gritar Grido Gritar grido gritar grado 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 combattimento lucha combattimento lucha combattimento lucha combattimento lucha scavare cavar scavare cavar termine termino termine termino singolo soltero singolo soltero anula cancelar anula cancelar gigante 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 gramatica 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 diligente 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 grido gritar grido gritar grado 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 combattimento lucia combattimento lucia futuro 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 attraverso mediante attraverso mediante attraverso mediante secolo siglo secolo siglo secolo siglo secolo siglo avere successo tener éxito avere successo tener éxito avere successo tener éxito energia poder energia poder energia poder energia poder energia poder netto red netto red netto red Red, netto, red, amupio, ancio, amupio, ancio, amupio, ancio, sparare, disparar, sparare, disparar, sparare, disparar, sparare, disparar, pianeta, planeta, pianeta, planeta, sapone, jabon, sapone, jabon, sapone, jabon, sapone, jabon, futuro, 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 attraverso, mediante, attraverso, mediante, secolo, siglo, secolo, siglo avere successo, tener esito, avere successo, tener esito energia, poder, energia, poder netto, red, netto, red, amupio, ancio, amupio, ancio, sparare, disparar, sparare, disparar, pianeta, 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 sapone, jabon, sapone, jabon, aderire, unirse, unirse, aderire, unirse, aderire, unirse, aderire, unirse, unirse, foglio, poca, foglio, Hoja Foglio Hoja Foglio Hoja Stanco Camsado Stanco Stanco Camsado Stanco Camsado Oceano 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 Nido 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 Promettere Promesa Promettere Promessa Tuono Capitano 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 Senso Sentido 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 senso sentido azienda empresa azienda empresa azienda empresa azienda empresa aderire unirse aderire unirse foglio hoja foglio hoja stanco cansado stanco cansado océano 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 nido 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 promettere promesa promettere promesa tuono tuono trueno tuono trueno capitano capitán capitano capitán senso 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 sentido azienda azienda empresa azienda empresa prezzo precio prezzo precio prezzo precio prezio ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar rimuovere retira rimuovere retirar rimuovere retira rimuovere retira disco grabar disco grabar disco gravar disco gravar speziato piccante speziato piccante speziato piccante speziato piccante tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta svegliare despertar svegliare despertar svegliare despertar svegliare despertar sala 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 oportunità, oportunidad, opor tunità, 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 tímido, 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 tímido. timido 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 prezzo prezio prezzo prezio ritardo retrasar ritardo retrasar rimuovere retirar rimuovere retirar disco gravar disco gravar speziato piccante speziato piccante tempesta tormenta tempesta tormenta svegliare despertar svegliare despertar sala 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 lavor che pot non mandato o i av calore legge lei legge lei legge lei legge lei ripetere ripetir ripetere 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 ripetir migliore mejor migliore mejor migliore mejor migliore mejor interesse interessar interesse interessar interessi interessar interesse, interessar, bloccare, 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 Attacco, attacca, attacco, attacca, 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 attacca. CONTATTO CONVERSAZIONE CONVERSAZIONE PILOTA PILOTO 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 CALORE CALOR CALOR LEGGE LEI LEGGE LEI RIPETERE REPETIR REPETERE REPETIR MEJOR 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 INTERESSE INTERESAR INTERESSE INTERESAR BLOCCARE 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 conversazione pilota piloto pilota piloto juventù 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 GIOVENTÚ LA ZONA PERSONALE PERSONAL VANTAGIO VENTAJA VANTAGIO VENTAJA VANTAGIO VANTAGIO VENTAJA VANTAGIO VENTAJA CODA COLA CODA COLA CODA COLA CODA COLA GESTO colpa muerto Morto Muerto Muerto Perdere Perder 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 Guerre Guerra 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 gioventù la zona la zona personale vantaggio ventaja coda cola gesto gesto culpa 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 morto muerto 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 perdere perder perdere perder guerra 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 soffio soplo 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 soffio soplo salve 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 carica cargar carica, cargar, carica, cargar, carica, cargar, divario, breccia, divario, breccia, divario, breccia, Eccitato. Emozionato. Eccitato. Guadagno. Ganancia. Maschio. Masculino. Maschio. Masculino. Pari. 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 Salvare. Salvar. Carica. Cargar. Carica. Cargar. Divario. Breccia. Breccia. Divario. Breccia. Maniera. Manera. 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 Eccitato. Emozionado. Eccitato. Eccitato. Emozionado. Guadagno. Ganancia. Guadagno. Ganancia. Maschio. Maschio. Masculino. Maschio. Masculino. pari, igual, pari, igual honesto, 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 sotto, debajo, sotto, debajo, sotto, debajo, sotto, basso, debajo lupolo salto lupolo salto lupolo salto lupolo salto fra entre fra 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 entre fino a hasta fino a hasta fino a hasta fino a hasta con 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 può essere tal vez può essere tal vez può essere tal vez può essere tal mancanza ausencia mancanza ausencia mancanza ausencia mancanza ausencia dubbio duda dubbio duda dubbio dubbio duda dubbio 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 sotto, debajo, sotto, debajo lupolo, salto, lupolo, salto fra, entre, fra, entre fino a, hasta, fino a, hasta con, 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 con può essere, tal vez, può essere, tal vez mancanza ausenzia, mancanza, ausenzia dubbio, duda, dubbio, duda dovere, deber, dovere, deber salire, subir, salire, subir molto diffuso, extendido molto diffuso, extendido molto diffuso, extendido molto diffuso, extendido basto, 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 basto preparare, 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 preparare preparare, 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 preparare confortibole, comodo, confortibole comodo, confortibole comodo, confortibole, comodo altrove, en otra parte. Perciò, por lo tanto, respiro. Arvolgere, envolver. Dividere, dividir. Dividere, dividir. Dividere, dividir. Dividere, dividir. Scopo, alcance. Scopo, alcance. Scopo, alcance. Alcance. Molto diffuso, extendido. Molto diffuso, extendido. Basto, basto. Basto, basto. Preparare, preparar. Preparare, preparar. Confortevole, comodo. Confortevole, comodo. Altrove, en otra parte. Altrove, en otra parte. Perciò, por lo tanto. Perciò, por lo tanto. Respiro, respiración. Respiro, respiración. Avvolgere. Avvolgere. Envolver. Envolver. Avvolgere. Envolver. Dividere. Dividere. Dividir. Scopo. Alcance. Scopo. Alcance. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Mentre. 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 Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento Concine Tendre Tendre Infatti En efecto Operare Funcionar Operare Funcionar Operare Funcionar Operare Funcionar Costume Personalizado Costume Personalizado Costume Personalizado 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 Trattare Trattar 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 Trattare Trattar Produ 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 produce parente, relativo, parente, relativo, parente, relativo, parente, relativo. Mentre, mientras, mentre, mientras. Aumentare, aumento, aumentare, aumento. Confine, frontera, confine, frontera. Tendere, tender, tender, tender. Infatti, en efecto. Infatti, en efecto. Operare, funcionar. Operare, funcionar. Costume, personalizado. Costume, personalizado. Trattare, tratar. Trattare, tratar. Produr, produce. Produr, produce. Parente, relativo. Parente, relativo. Telallo, cuadro. Telallo, cuadro. Redurre, reducir. Redurre, reducir. Redurre, reducir. Redurre, reducir. Redurre, reducir, depresso, deprimido, depresso, deprimido, depresso, deprimido, sveglio, despierto, sveglio, despierto, sveglio. Despierto, sveglio, despierto, ingresso, entrada, ingresso, entrada, ingresso, entrada, maleducato, grosero, maleducato, grosero. Maleducato, grosero, maleducato, grosero. Coperchio, tapa, coperchio, tapa. Coperchio, tapa, coperchio, tapa. Deluso, decepcionado. Deluso, decepcionado. Deluso, decepcionado. Deluso, decepcionado. Carità, caridad, carità, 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 carità. Spiegare, explique, spiegare, explique, spiegare, explique. Telallo, quadro, telaio, quadro. Redurre, ridurre, reducir, ridurre, reducir. Depresso, deprimido, depresso, deprimido. Sveglio, deprimido. Sveglio, deprimido. Ingresso Entrada Ingresso Entrada Maleducato Grossero Maleducato Grossero Coperchio Tapa Coperchio Tapa Deluso Decepcionado Deluso Decepcionado Carità Caridad Carità Caridad Spiegare Explique Spiegare Explique Impressionare Impressionar Impressionare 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 Multiplicare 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 allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, fornire, proporcionar, comunità, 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 piatto, plano, piatto, plano, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valore, di valore, valore, di valore, valore, di valore, valore, creare, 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 anche se, anche, anche se, anche, anche se, anche, anche se, anche, anche se, anche. Impressionare, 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 impressionare. moltiplicare, moltiplicar, moltiplicare, moltiplicar allacciare, sujetar, allacciare, sujetar fornire, proporzionar, fornire, proporzionar comunità, comunidad, comunità, comunidad piatto, plano, piatto, plano appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà di valore, valore, di valore, valore creare, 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 creare anche si, anche, anche si, anche deliberato, deliberar, deliberato, deliberar deliberato, deliberar, deliberato, deliberar experimentare, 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 Experimentar Sembrare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso Confundir confuso confundir nominare nombrar nominare nombrar nominare nombrar nominare nombrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar esperienza Xperiéncia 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 Xperién chejar fino hasta che fino hasta che fino hasta che fino hasta che considerare considerar considerare considerar considerare considerar considerare considerar deliberato deliberar deliberato deliberar sperimentare experimentar sperimentare experimentar sembrare parecer sembrare parecer confuso confundir confuso confundir nominare nombrar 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 seppellire enterrar seppellire enterrar esperienza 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 lamentarsi lamentarsi quejar lamentarsi quejar fino hasta que fino hasta que considerare considerare considerare, considerar, baquete, palillo, baquete, palillo, baquete, palillo. Esprimere, exprimir, documento, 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 documento sebbene a pesar de che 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 vota tarifa vota tarifa vota tarifa complicato complicato cuscino almohada Cushino Almohada Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio Scambio Intercambiar Flucio fluir flusso fluir flusso fluir flusso fluir piuttosto masbien piuttosto masbien piuttosto masbien piuttosto masbien baquette, palillo, baquette, palillo, esprimere, exprimir, esprimere, exprimir, documento, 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 sebbene, a pesar de que, sebbene, a pesar de que, vuota, tarifa, vuota, tarifa, complicato, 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 cuscino, almohada, cuscino, almohada, escambio, intercambiar, escambio, intercambiar, flusso, fluir, flusso, fluir piuttosto, mas bien, piuttosto, mas bien, impiegato, empleado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, ammettere, admitir, ammettere, admitir, condividere, compartir, condividere, compartir, condividere, compartir, condividere, compartir, condividere, compartir, servire, Servir. Servire. Servir. Servire. Servire. Servir. ingannare. Ingannare. Engagnare. ingannare, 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 competere, competire, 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 danno complesso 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 complejo, complesso, complejo. Eseguire, realizzar. Eseguire, realizzar. Eseguire, realizzar. Eseguire, realizzar. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado. Impiegato. Empleado. Impiegato. Empleado. Ammettere. Admitir. Ammettere. Admitir. Condividere. Compartir. Condividere. Compartir. Servire. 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 Servir. Ingannare. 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 Ingannar. Competere. Competir. Competere. Competir. Danno. Danio. Danno. Daño. Complesso. Complejo. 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 Eseguire. Realizar. Eseguire. Realizar. Si vergogna. Avergonzado. Si vergogna. Avergonzado.